Gli dèi immortali amano i coraggiosi e se anche non dovessimo trionfare, allora essi avranno aperto per noi i cancelli dell'Elysio, dove il vivere è dolce e senza fatica, dove non c'è mai neve, né il crudo inverno, né pioggia, ma solo uno zefiro mite che scalda il cuore e le rosse gote.